Ciao Andrea, benvenuti alla nona lezione di Ukulele Corso Base. Oggi impareremo la scala di Sol maggiore. Questo grazie a un brano tratto dalla colonna sonora del film Lo chiamavano Trinità con Bud Spencer e Terence Hill, capolavoro della spaghetti western. Il brano è stato scritto da Franco Michalizzi nel 1970. Andiamo subito a vedere questa versione riadattata per ukulele. Gli accordi che useremo per il brano li conosciamo tutti abbastanza bene. Il brano non presenta particolare difficoltà se non per qualche passaggino veloce tra un accordo e l'altro. Vediamo cosa abbiamo. Il Mi minore che conosciamo bene, il Re maggiore altrettanto, La maggiore, La minore, già fatti nelle lezioni precedenti, Do, Sol maggiore, Si minore. Vi ricordo barré al secondo tasto, invece alla quarta corda, al quarto tasto con l'anulare, e abbiamo il Si minore, poi vediamo lì da vicino. Poi il Si settimo, che in questo caso, anziché farlo come altre volte, cioè con prima corda libera, seconda corda, secondo tasto, terza corda, terzo tasto, quarta corda, quarto tasto. Chi vuole lo può fare anche così, ma in questo caso propongo di farlo in questo modo, cioè barré al secondo tasto e alla terza corda, terzo tasto, con il medio, lo faremo così. Diciamo, viene abbastanza comodo rispetto al giro d'accordi che ha il brano. Mi minore, prima corda, secondo tasto, seconda corda, terzo tasto, terza corda, quarto tasto e quarta corda libera. Mi minore, Re maggiore, prima corda libera, mentre le altre dita tutte al secondo tasto sulle rispettive corde. Quindi prima libera e le altre. Abbiamo il Re, poi il La. Prime due libere, terza corda sul primo tasto, quarta corda secondo tasto, La maggiore, La minore, quindi togliamo l'indice, poi Do, quindi tre libere, conosciamo bene, poi il Sol, prima corda secondo tasto, seconda corda terzo tasto, terza corda secondo tasto, quarta libera. Sol, Si minore, quindi barré per le prime tre corde, quarta corda con l'anulare al quarto tasto. Si minore e infine Si settimo, praticamente lasciamo giù il barré, togliamo questo, togliamo l'anulare e mettiamo questo qua alla terza corda, terzo tasto. Si settimo. Chi vuole lo può fare anche nell'altro modo, e cioè prima corda libera, seconda corda, secondo tasto, terza corda, terzo tasto, quarta corda, quarto tasto. E sempre un Si settimo. L'intro del brano. Lo faremo in questo modo. Le prime due battute andranno arpeggiate usando le prime tre corde, prima, seconda e terza corda. Usando sull'1 e il 2 il Mi minore e sul 3 e il 4 il Re maggiore. Vi faccio vedere come. Quindi. Andrà fatto così l'arpeggio: pollice, indice, medio, indice, pollice, indice, medio, indice. Volte così, quindi 1, 2 e 3 e 4, 1, 2 e 3 e 4. Vi faccio vedere gli accordi. Rifaccio lentamente. Quindi
queste le prime due battute e poi farà. Sulle altre due battute, il re in levare. Quindi vi rifaccio tutto l'intro. Una volta fatto l'intro, si entra nel brano vero e proprio, con lo strumming visto prima sugli accordi. Tutti gli accordi. Qui la prima parte che vediamo è il fischio, quello che io chiamo fischio è, diciamo, il ritornello dove c'è sto fischio western, forse la parte più famosa del brano, che viene prima del cantato e comunque poi si ripete alla fine. In questo caso andrà fatto con una battuta di Mi minore, una di Re maggiore, una di Mi minore, un'altra ancora di Re maggiore, Mi minore, sempre una battuta, La maggiore una battuta di Do e poi qui cambia, in una battuta faremo stare Mi minore, Sol, poi un'altra battuta La maggiore, Do e poi di nuovo Mi minore, Sol, La maggiore, Do. Vi faccio sentire quindi la parte del fischio. Si parte col Mi minore. Re. Mi minore. Re. Mi minore. La. Do. Mi minore. Sol. La. Do. Ancora Mi minore. Sol. La. Do. E qui finisce. Qui entra la parte della strofa, che diciamo è quasi uguale a quella del fischio, solo che c'ha qualche accordo in meno. Vediamo, in questo caso sarà una battuta di Mi minore, una di Re, Mi minore, Re, Mi minore ancora, La, Do, e poi qui due accordi per ogni battuta, Mi minore, Sol, La, Do, questo però fatto una sola volta, e poi si va in Mi minore, una battuta sola, lasciando la coda, perché qui adesso cambia qualcosa. Qui arriva il ponte, quella parte diciamo che cambia un po' il brano. In questo caso avrà questi accordi, stesso strumming, una battuta di Re, una di La minore, quindi in questo caso io lo prenderò così, se faccio il Re così, poi lascerò giù l'indice, che quindi una battuta di Re, una di La minore, una di Do, una di Sol, poi qui sulla stessa battuta cambieremo dal Mi minore al Si minore, poi battuta successiva nella stessa battuta faremo Do e Sol, poi si andrà in una battuta di La maggiore, in questo caso, e poi una battuta di Si settimo, dove qua magari potremmo un po' cambiare lo strumming, di fare a terzine. E si ritorna sul fischio. Prima però del fischio, con il quale andremo a finire, faremo di nuovo un richiamino all'intro, due battute. Vi farò sentire tutto l'accompagnamento, quindi intro, le quattro battute dell'intro, fischio, strofa, ponte, poi passaggino Mi minore Re su due battute e poi fischio di nuovo che va a fare il finale. Quindi si parte col Mi minore, con l'intro. Mi minore. Re. Mi minore.
Re maggiore, La minore, Do, Sol, Mi minore, Si, Do, Sol, La, Si settimo, Mi, Re, Mi minore, Re, Mi minore, Re. E Mi minore finale. Veniamo ora alla melodia e alla scala di Sol maggiore. La scala di Sol maggiore, in questo caso, la vediamo anche su spartito, giusto per avere un'idea di che sequenza ha. Appunto, parte dal Sol, sul secondo rigo, Sol, La, Si, Do, Re, Mi, Fa. Come notate, in chiave, cioè all'inizio della chiave di lettura musicale, c'è un diesis ed è sulla riga del Fa. Quindi il Fa della scala di Sol, tutti i Fa della scala di Sol, non solo questo, anche quelli che trovate più in basso o più in alto, tutti i Fa saranno diesis, cioè rispetto al Fa naturale aumentati di un tasto. Vediamolo quindi sul manico dello strumento. E qui, quelli in blu, i pallini che vedete in blu, sono i tasti esattamente della che corrispondono alla scala. Quindi abbiamo il Sol, poi il La, corda vuoto, Si, secondo tasto, Do al terzo tasto, della prima corda ovviamente, poi abbiamo il Re, il Mi, al settimo tasto, e poi anziché fare il Fa naturale che sarebbe qua, facciamo il Fa diesis e poi il Sol più alto. In questo caso ho messo anche, quale ho messo in giallo, e cioè la corda di Mi a vuoto, il Fa diesis. Notate, qui di solito c'è il Fa naturale, qui abbiamo il Fa diesis e poi il Re, perché nel brano utilizzeremo anche queste note, che sono sempre le stesse note della scala che abbiamo visto qua, solo che si ripetono qua, diciamo, andando più in basso come altezza delle note, ecco. Ma comunque sono sempre le note della scala. Quindi abbiamo il Sol alla seconda corda, terzo tasto. In questo caso, anziché prenderlo qua con l'anulare come al solito, lo prenderemo con il medio, perché ci spostiamo, diciamo, di un tasto, perché ci tornerà comodo per eseguire il brano. Quindi avremo il Sol, poi il La, prima corda vuoto, il Si, sempre prima corda, secondo tasto, il Do, terzo tasto, poi qua ci spostiamo, il Re, il Mi, quindi rispettivamente quinto e settimo tasto, Mi, e poi ci serve il Fa diesis, che è al nono tasto, e il Sol, che è al decimo tasto. Quindi ve lo rifaccio: Sol, La, Si, Do, Re, Mi, Fa diesis, Sol. Sol, Fa diesis, Mi, Re, Do, Si, La, Sol. Poi utilizzeremo anche questa nota, il Fa diesis, il Mi e il Re. Ovviamente Re, Mi, Fa diesis, che prenderò con l'indice, Sol, La, Si e via dicendo su tutte le note. Veniamo al fraseggio dell'intro. In questo caso partirà dopo che avrete sentito. Diciamo, lì c'è solo l'arpeggio dell'accompagnamento. Poi parte il primo fraseggio, che è brevissimo, dell'intro.
fatto in questo modo. Il fischio o ritornello. La C. Quindi si parte sempre con l'indice che sta in direzione del secondo tasto, ma si parte col Sol, questo qua, preso con il medio. Sol, La, Si, Sol, La, Si, La, Sol, La, Si, La, Fa. Il Fa è diesis, ve lo rifaccio. Sol, La, Si, La, Sol, La, Si, La, Fa. Poi vado avanti. Sol, La, Si. Mi, Re, il Mi e Re, settimo e quinto tasto con mignolo e anulare. Mi, Re, se non ci arrivate, potete fare uno slide perché arrivate dal Sol, La, Si, Mi, Re, Mi, Re. Vedete voi. Poi si va avanti. Sol, La, Si, La, Sol, La, Si, La, Mi. Un Mi a vuoto, vi rifaccio quest'ultima parte. Sol, La, Si, La, Sol, La, Si, La, Mi. Qui vado avanti. Mi, Re, Mi, Sol, Mi, Re, Mi, Sol. Mi, Re, Mi, Sol, Mi, Re, Mi. Diciamo, sono simili le due frasi, in una ci aggiungete il Sol alla prima. Ve le rifaccio. E qui finisce la parte del fischio. Ma se volete, diciamo qua ci sarebbe una pausa sul giro d'accordi. Se volete, su quella pausina lì del giro d'accordi, potete mettere, diciamo sull'originale, sentite un banjo che fa sto suono. Si, La, Sol, La, La, Sol, La, Si. Ve lo rifaccio. Si, La, Sol, La, La, Sol, La, Si. Ancora. Si, La, Sol, La, La, Sol, La, Si. Facoltativo. La parte della strofa sarà uguale a quella del fischio, cioè nel brano originale fischio e strofa fanno la stessa melodia. Quindi noi a livello melodico faremo la stessa cosa. Diciamo, unica variante, che alla fine del fischio si può mettere quella parte facoltativa, quella fatta dal banjo, diciamo. Poi per il resto è uguale. Vediamo ora il ponte, la parte che cambia un pochino. Sarà fatta in questo modo. Si do re, quindi si do re, do si la. Poi va avanti. Do, Re, Mi, Re, Do, Si. Poi qua ci spostiamo in su. Re, Mi, Fa, Fa diesis. Ve lo rifaccio. Re, Mi, Fa, Sol. Qua vado avanti. Sol, Fa, Re, Mi. Mi, Re, Si, La. Sol, La, Si. Ve lo faccio sentire. E qui finisce. Vi farò ora sentire tutto il brano. Ovviamente troverete le note sotto nel box in descrizione. In questo caso farò l'intro, le quattro battute dell'intro, il fischio barra ritornello, la strofa, il ponte, poi due battute di richiamino dell'intro. E poi fischio finale. Da notare che nelle ultime frasi del finale, questa frase, Mi, Re, Mi, Sol, Mi, Re, Mi, Sol,
Questa andrà ripetuta due volte e poi si farà l'ultima. Mi, re, mi, sol, mi, re, mi. È uguale al solito, solo che si ripeterà la penultima frase del ritornello fischio. Ora molto lentamente farete la melodia, io vi accompagnerò. Si inizia con l'intro, quattro battute, voi entrerete alla terza battuta, cioè quindi dopo il mio arpeggio. Successivamente si farà il fischio ritornello, poi la strofa, quella simile al ritornello diciamo, poi il ponte. Finito il ponte, le due battute di richiamino all'intro, quindi... Poi alla fine fischio ritornello finale con la ripetizione della penultima frase. Quindi lentamente partirete dopo il mio arpeggio. Ora fischio. Ponte. Ora si fa tutto senza suggerimenti. Thank you.
oggi è tutto. Mettete un bel like se avete trovato utile questa lezione e condividete il più possibile. Ricordatevi anche che una volta imparata la parte dell'accompagnamento e anche quella della melodia, una bella fagiolata alla Trinità è di rigore. Quindi ciao e alla prossima!